Allora continua la canzone e ti faccio vedere Mariana Frank No non ci credo manco se mi paghi Agli occhi da cerviata mi ha letto una pervertita Ehi mamma sita voglio la tua cosita Agli occhi da cerviata mi ha letto una pervertita Ehi mamma sita voglio la tua cosita Ma abbiamo abbiamo connesso Il problema è che io sono uno e voi siete troppe E non fa niente vai batti fortità e quattro Se continui la canzone ti faccio vedere una persona Va bene Ah e lei è bianca bianchita Mi voglio dire cosa fare perché non sei la mia mamma Non è lui La gattina la gattina la gattina La gattina la gattina la gattina la gattina